Dopo il primo avvertimento Ecco, mi ha fatto un po' di raggiungere E ora facciamo un po' di raggiungere E voi venite a prendere Oh, pilopino! Dopo il rapimento E allora qua dirò a tutti questa è la fine che farete, forestieri perché a Manfredoni i veri uomini scaffano i moschi che fanno molto! AAAAAAAH! Dopo la rieducazione Preparatevi La lotta è senza confini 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 La lotta è senza confini